tornava in mente questa zia, che mi ricordo quando ero bambino, quando la chiamavo in Australia col telefono, dovevi aspettare qualche secondo perché la voce impiegava un po' ad arrivare dal tuo telefono a quello della zia. Quindi era questa parete. Con delle opportunità di lavoro o di crescita culturale che invece arricchiscono, non devono mai essere viste come qualcosa che denigra, ma anzi deve essere qualcosa che arricchisce tutti noi. Quindi per me è importante essere qui oggi e affrontati, e il Sergio è stato sempre molto attivi su questo. Abbiamo detto, cioè le elezioni comunali a Varese, 20 anni fa, facevo il candidato sindaco allora, e abbiamo detto proviamo a candidare un rappresentante delle comunità appunto di persone straniere che avevano fatto un percorso, alcuni erano già cittadini italiani, altri no, e abbiamo scelto Iapo Iapi. Ce l'aveva quasi fatta, no? Se ti ricorderai, aveva preso parecchio voti. Perché? Per il tema che diceva prima l'integrazione partecipata, cioè si può decidere partecipata attivamente o passivamente, cioè uno può decidere di fare il suo, di vivere con la sua famiglia, oppure di dire voglio provare a migliorare la qualità della vita della comunità in cui vivo, e migliorando la qualità della vita del territorio, della città in cui vivo, miglioro anche quella mia, della mia famiglia, della mia comunità, perché poi sia il tema della persona che arriva con il barcone, che ha problemi. Il problema è molto più complesso, c'è anche quello, ma di persone che da anni hanno deciso di venire qui, di fare la sede dei propri affetti, del proprio lavoro, rispettano le regole e hanno un rapporto complicato con la burocrazia, con la scuola, quando portano i figli, e la messa scolastica, e le questioni che riguardano i permessi di lavoro, il rapporto con la questura, gli uffici comunali. Che incontriamo tutti noi nella vita di tutti i giorni, ma che è complicato per vari motivi, chi per barriere linguistiche, chi perché ci sono ancora purtroppo diffidenze e via dicendo. Quindi costruire un ambiente più favorevole, costruire occasioni come queste, far sì che una persona come te si faccia carico all'interno del Consiglio Comunale di mettere dentro l'agenda politica questo tema è fondamentale. Poi ci sono sensibilità diverse, ci sono comunità che partecipano più attivamente, altre meno, però quell'obiettivo a mio avviso è fondamentale. E poi candidato come capolista alla Camera dei Deputati, come se Roberto vuoi presentarti Allora, intanto vi ringrazio, fa veramente molto piacere essere qua. Stavo guardando un attimo velocemente la situazione e insomma per tutte le cose di cui siamo convinti, su cui abbiamo provato a spenderci questi anni, nella mia esperienza politica che nasce nella mia città, e lo raccontavo, una delle prime cose che abbiamo realizzato insieme fu uno spazio di lavoro comune per i tanti cittadini della mia cittadina, che ha 26.000 abitanti, quindi è molto più piccola Varese di altre realtà, però anche da noi c'era un nucleo importante di persone che erano residenti da tanti anni e che non avevano la cittadinanza italiana. Non l'avevano perché non l'avevano ancora, non l'avevano perché magari non volevano neanche averla. Io ricordo molto bene di quell'esperienza, scherzavo con un ragazzo del Ghana che era in mercato da 35 anni, io ho fatto il vice sindaco a 28, quindi evidentemente lui era molto più divertente di me per il fatto numerico, però lui ha deciso per scelte della vita di non chiedere mai la cittadinanza italiana, perché la cittadinanza dovrebbe essere anche un fatto di appartenenza culturale, di appartenenza linguistica. Eppure già allora si parla ormai è ridotta all'osso, e l'unica cosa che sa fare è provare ad alimentare tutte le paure del cambiamento, le paure di come cambiano le famiglie, le paure di come cambia la vita delle persone, e la paura dell'incontro con l'altro, la paura di chi non conosce ancora, la paura delle culture diverse. E la povertà culturale ti fa aumentare la paura, l'arricchimento culturale ti dà la paura.
Insomma, io vi ringrazio tanto perché questa è una bella occasione per parlare di queste cose, per ricordare queste cose, grazie a chi l'ha organizzato. Buon compleanno. Sì, no, nel frattempo sono in Nepal e Siria, quindi sono specificare, e niente, se qualcuno ha qualcosa da dire, per arricchire il dibattito, aspettiamo. Si presenta il suo paese, perché qui l'idea che abbiamo la stessa visione dell'immigrato e non solo immigrato, ma chi ha la cittadinanza italiana che può accedere al voto civico, quindi ci siamo più presenti e anche c'è anche un lavoro nostro dietro il fatto che sarà fatto ancora, quindi ci Anche solo nome poi. Non dire niente. Allora, mi chiamo Pasha, sono un rappresentante di comunità pakistana, un'associazione provinciale pakistani varesini. Pakistani ci sono origini pakistani italiani, c'è circa 200.000 totali in tutta Italia. Dentro quello e circa 40.000 che ci sono nuovi cittadini italiani. Il mio piccolo messaggio è quello che noi siamo già anni per questa fase di diritti. Però oggi è proprio un momento di doveri, perché è molto importante partecipare a questo elettorale come modo di voto. E questo è molto importante perché anche per il nostro paese, il nostro futuro, anche per la seconda generazione. Perché ci sono tante comunità straniere che ci sono adesso che seconda generazione si crescono qua. Per quello, per il futuro, bisogna questo dovere bisogna usarlo. Al momento perché ci sono tanti Buongiorno a tutti, io sono Ilani Zari, dell'Associazione Culturale Afghana di Varese. Qualche giorno fa, l'anno scorso, abbiamo fatto una cena afghana qui. Albanese d'origine, radicato a Varese da quando sono arrivato in Italia, ormai da 25 anni. Mi fa piacere che faccia anche oggi, seguito al ecco, e per quello e il mio partito non è che parlo perché è solo il mio partito, ma le persone vanno premiate. Buongiorno a tutti, io sono Moisés Calles, sono presidente del Comitato Salvadoregno a Città de Varese, qua di fianco a me la signora Anna che è parte del nostro comitato e io vorrei dire due cose. Io concordo molto con lo che ha detto il senatore, infatti l'Italia è molto giovane per affrontare il fenomeno dell'immigrazione. Io penso che proprio noi abbiamo bisogno, noi come stranieri abbiamo bisogno di persone come noi che continuano questa rotta perché sennò il problema cresce. E oggi ad esempio tutta la comunità ivoriana è un matrimonio, no? I tunisini purtroppo hanno avuto questa morte di questo ragazzo nel lago di Lugano, quindi loro in rappresentanza, però c'è anche gente che lavora, ma nonostante tutto vedo qui tantissime, la maggior parte delle persone che ho invitato sono qui oggi, quindi vi ringrazio tantissimo. Io qui ho in mano dei faccini di scheda per la Camera dei Deputati, ma è certamente quasi uguale anche per il Senato. Ed è sufficiente fare una X sul simbolo del PD per non sbagliare, perché se si mette la X sul nome dopo il voto si divide, è un casino, è meglio fare la X sul PD, si toglie ogni dubbio. E poi sabato prossimo, venerdì e sabato vi invierò anche un video esplicativo di come si vota. Poi con la comunità pakistana da diffondere a livello nazionale avevamo progettato di fare questo video dove ci sarà anche
tradotto tutto il programma di PD in nostro lingua urdu. Anche noi abbiamo distribuito proprio in urdu, tradotto. E poi noi abbiamo fatto anche diversi video con la nostra lingua origine per come votare, non solo per chi vive in Italia, chi è trasferito anche in altri paesi, perché due diversi paesi. E come si votare? Perché il nostro programma è quello che dà i coraggi per motivare persone per votare. Va bene, ognuno ha la sua scelta, però deve votare. Questo è il bravo. Niente, poi appunto l'anno prossimo, purtroppo qui è un'elezione dopo l'altra, adesso facciamo passare questo, speriamo nel nostro risultato il 25 settembre, poi a breve l'anno prossimo ci saranno anche le elezioni regionali e in quel caso organizzeremo sicuramente un'iniziativa più ampia, più vasta e ovviamente avremo più tempo anche per farlo, più di adesso. Quindi grazie a tutti per essere venuti. Ah, Se avete 5 minuti, ci spostiamo di là, ci dobbiamo qualcosa da bere magari. Perché era compleanno? Ciao, come stai? Faccio fare prima loro, fanno prima loro, poi faccio io. State lì, poi. Fermi? Sì. Quasi andavo giù. Roby, vieni qua a fare la foto, vai. Sì. Venite qua a fare la foto anche voi, dai. Vieni qua, Carlos, vieni qua, aspetta. Date pure che me la faccio io, così siete anche voi, dai. No, vuole. Thank you. Vieni a fare la foto anche tu, dai. Vieni qua. Guardate che arriva, aspetta. Dai. Dai, Valerio. Vale, lanciati. Dai, qua. Vai, Batti, vai a fare la foto. Vai, accosciato. Vai. A posto. Grazie. Ma che fate che fa questo con quadrangolo? Una volta al mese, quello è anche l'ultima volta. Cioè, allora, ma avendo fatto iniziativa certo, tipo consulta i microfoni.